L'intervento al di fuori del protocollo del presidente facente funzione della Regione, Nino Spirlì, al quale, noblesse oblige, il presidente del Consiglio Comunale ha dato la parola per un intervento di saluto e che si è consumato all'insegna della necessità di un confronto dialettico, non violento né volgare, soprattutto in questo periodo in cui, grazie all'emergenza Covid, è necessario, ha detto, fare fronte comune, è stata l'unica vera novità della prima riunione del nuovo Consiglio Comunale, consumatosi all'insegna delle conferme delle tante indiscrezioni trapelate nei giorni successivi al ballottaggio fino al giorno prima della seduta consiliare. Tutto scontato allora, tutto già previsto. 4 assessori erano stati da tempo ufficializzati con le relative deleghe, la quinta il giorno prima, a composizione di un mosaico da manuale Cencelli che deve essere considerato il vero grande capolavoro del nuovo sindaco. Ha accontentato tutti e neutralizzato soprattutto alcune potenziali mine, per il momento non innescate, perché ora, Madama la Marchesa, tutto va bene, ma in futuro non si sa mai. La nomina del presidente e del vicepresidente, viene chiarito immediatamente, è stata congegnata per consentire una sorta di turnazione, una sorta di ticket. Inizierà la turnazione Salvatore Sicleri, che più avanti cederà il suo posto a Raffaele Scarfò. Il sindaco lo spiega anticipatamente perché, sottolinea, vogliamo essere chiari e trasparenti. Il suo intervento di carattere programmatico lo vedrà sventolare poi ramoscelli d'ulivo verso le minoranze, con riconoscimento del lavoro fatto e disponibilità a coinvolgimenti e forme di aperta e leale collaborazione. Le minoranze gradiscono il tono, ma sottolineano di essere intenzionate sia a collaborare, ma anche a vigilare e fare, ove necessario, opposizione vera e dura. Toni distesi? Apparentemente sì. L'ex sindaco Scionti, dai banchi della minoranza, ricorda che purtroppo sul finire del 2015, nella medesima occasione, quando da vincitore delle elezioni si insediò per la prima volta in Consiglio, chi era allora minoranza tanto non fece, ma dice quello non era e non è il nostro modo di pensare e di agire. Nuovo sventolio di ramoscelli d'ulivo nella replica del sindaco. È vero, dice, ma non era contro te, Fabio, ma contro l'allora eletto presidente del Consiglio, omonimo ma non parente dell'attuale, stesso cognome e diversa verve, anche perché, chiarisce il sindaco, ho chiesto espressamente al nuovo presidente di non porre limite alcuno alla durata degli interventi in aula, come era d'uso il suo predecessore. Raccomandazione superflua perché dal lato della minoranza nessuno dei 6 eletti dà l'impressione di prediligere maratone oratorie e per converso non si dica mai che la maggioranza diventi di colpo loquace e cerliera. In più c'è il coronavirus di mezzo a tenere desolatamente vuota la tribuna Curva Sud che tanta verve stimolava fino a un anno prima a certi oratori in cerca di applausi facili. Ora è diverso, gli spalti sono desolatamente vuoti, il sindaco legge il giuramento e si impegna solennemente a combattere l''ndrangheta e ogni forma di malaffare. Evidenzia che tutti, dagli assessori ai consiglieri eletti e perfino i non eletti, volenterosi, avranno ruoli e compiti. Cede la parola agli assessori e a molti consiglieri per un saluto, brevi e garbati interventi questi, in un simpatico mix fra toni politici e da provino televisivo da Grande Fratello. Infine vengono eletti i componenti della commissione elettorale, votazione a scrutinio segreto, urna, schede e scrutatori per ratificare quanto già la maggioranza aveva deciso e quanto, dopo una breve ma necessaria sospensione, la minoranza ha concordato per titolari e supplenti. Compiuto questo adempimento, la riunione a termine. Le 8 donne consigliere, le 3 donne assessore portano via con cura l'omaggio floreale che il sindaco ha avuto il garbo di far trovare loro. I ramoscelli d'ulivo continuano a frusciare all'insegna del volemo se bene e la vita va
con le mascherine a nascondere il volto e con esso smorfie, sorrisi, ghigni e l'incubo del Covid e del coprifuoco. La seduta era stata aperta con un doveroso minuto di raccoglimento in memoria di Iole Santelli. Le interviste a Scionti e Biasi raccolte da Aldo Polisena. Fabio Scionti inizia la legislatura qui a Torrio Nova, questa volta non da sindaco ma con un ruolo di minoranza. Come sarà questa legislatura? Allora, intanto sicuramente è più rilassante essere consigliere di minoranza, giusto come battuta per iniziare. L'altro aspetto è, come ho detto, sarà una minoranza, almeno la nostra, del gruppo nostro, molto attenta agli atti, attento a tutto quello che viene fatto alla minoranza. Non sarà una minoranza, come ho detto anche nel mio intervento, come è stata fatta negli anni in cui noi eravamo gli amministratori, cioè quella legata solo alla critica, allo sfascio continuo di tutto ciò che veniva fatto dalla maggioranza o le continue tra virgolette liti che venivano fatti nei consigli comunali. Non ci appartiene che il ruolo, non ce lo ritroviamo, sicuramente però saremo da ex amministratori prima e da comunque esperti in materia una minoranza attenta agli atti, attento a tutto quello che viene fatto da questa amministrazione, con un ruolo anche costruttivo se può servire. Siamo col sindaco di Torrio Nova, Roy Biasi. Sindaco, il primo consiglio all'insegna della collaborazione. Mi pare che sia giusto così, è stato un consiglio comunale proficuo, anche se era molto istituzionale, il primo molto formale perché c'erano delle formalità da adempiere, però è sorto un dibattito interessante. Noi abbiamo aperto alla minoranza e al contributo, diciamo, della minoranza e speriamo che questo nostro messaggio venga recepito per lavorare insieme per il bene, diciamo, della nostra comunità, visto il periodo molto difficile verso il quale andiamo, tenuto conto, diciamo, dell'emergenza Covid. Sindaco, lei ha anche dato delle informazioni sulla situazione del Covid a Torrio Nova. Com'è la situazione? La situazione è sotto controllo, non abbiamo un grandissimo o un numero importante, voglio dire, di contagiati, diciamo alcuni che il primo nucleo comincia a uscire, diciamo, dalla positività della malattia, rimangono altri nuclei e teniamo monitorato un nucleo su San Martino che diciamo, è un nucleo abbastanza importante ma che comunque è sempre sotto controllo. Abbiamo già fatto le dovute ordinanze di quarantena, abbiamo assunto tutti i provvedimenti del caso e quindi siamo, diciamo, cautamente ottimisti, la situazione è sotto controllo e vorrei rassicurare in questo senso la cittadinanza.